A Mussa Poi è un brutto giorno di tanti anni fa E ne ricordo ancora come è andata La sortifea quella stronza da Merlini E gli è andata un caso di integrazione a Medellini A conseguenza da Stoia alla Sade Per paura dei seghi, oppiamogli Convinto anche che a tromba in ca Abbia essenzialmente lo risparmio Così pespissio come la fa ad ossa Ho fatto una statistica a Mussa Per vedere quanto ha per costare Che in Italia ha gente sposata la nostra staglia Fra mangiare, beve, vestiti, viaggi, calei Borsette, scarpe, cademi, nanei Ho fatto un consuntivo E in conclusione Ogni montata la me costa un milione Insomma, una fregadua ieri il matrimonio La figa a te costa un patrimonio E per finire in bellezza da coi L'uomo i paga anche quando ne è ciubo Giuseppe Carduzzi E per finire in bellezza da coi E per finire in bellezza da coi